E' uno squalo! Nooo! E' uno squalo! Nooo! Vieni sempre con un copaglio dietro di me. Sì, sì, quello è un copaglio. Sì, chi lo sa? Grazie! Staccato io! Stattava come uno squalo! Stai firmando, ma? Sì! Oh, direi che stare a uno come vedete! Ciao bello! Ciao bello! Ciao!